Azione sportiva di World Sardinia TV, siamo alla pagina sportiva. Oggi l'anticipo serale per il Cagliari che sogna l'impresa a Torino con la grande Juve. Allo stadium i rossoblù non avranno niente da perdere, scenderanno in campo per giocare la partita a viso aperto, così come anticipato in conferenza stampa il tecnico cagliaritano Maranna. Può partire il contributo dalla regia. L'abbiamo preparata nel migliore dei modi, nel senso che comunque con la carica giusta, con la carica di una squadra che sa che per fare il risultato deve fare la partita perfetta e cercare di limitare la partita perfetta degli altri. Io credo che, come dicevi poc'anzi, è una gara sicuramente stimolante, è una gara che ti dà gli stimoli giusti per poter andare in campo e tirare fuori una prestazione sopra le righe. Una prestazione che dobbiamo fare per sperare in un risultato positivo. Ovvio che poi noi abbiamo voglia di fermare la Juventus, abbiamo questa volontà, siamo spinti da questa cosa, ma addirittura anche la gente, la nostra gente ci stimola in questo perché crede in noi, e che questo credo che sia una grande cosa, una cosa che ci dobbiamo portare a Torino e dobbiamo portarla in campo con grande ferocia, ma con la giusta, tra virgolette, sfacciataggine. Sono partite che devi saperle interpretare sempre con coraggio, altrimenti diventano partite troppo difficili, per cui bisognerà essere coraggiosi, bisogna essere un po' sfacciati, con grande spirito di sacrificio e spinti da tutta questa volontà, da quest'animo che deve essere forte da parte di tutti per superare un avversario così difficile. Stiamo andando forte, ma quelli dietro vanno forte anche quelli dietro, perché l'Inter ha lasciato 5 punti in casa, 3 col Parma e 2 col Torino, altrimenti era attaccata a noi. Quindi l'Inter sta facendo un grande campionato. Il Napoli ha perso lo scontro diretto e questo è quella che fa la differenza tra noi e il Napoli. Quindi noi bisogna sicuramente continuare e non pensare a quello che abbiamo fatto. Domani abbiamo una partita singola, quella col Cagliari, va vinta. Poi penseremo a quella con Manchester, poi penseremo a quella col Milan. Però per far questo bisogna avere comunque grande rispetto all'avversario nell'arco di tutta la partita, almeno che tu non sia in grado di chiudere le partite molto prima. Ma fino a questo momento la squadra su 10 partite ha fatto per 9 volte 2 gol. Va bene, se non mi sbaglio, e solo col Napoli abbiamo fatto 3 gol. Per quanto riguarda la formazione di stasera, Allegri schiera il 4-3-3 classico, Szczęsny in porta, linea difensiva da destra a sinistra con Cancelo, Bonucci, Benatia e De Sciglio. A centrocampo Bentancur a destra, Pjanic centrale, Matuidi che giocherà a sinistra. Il trio d'attacco composto da Douglas Costa, Dybala e Cristiano Ronaldo. Formazione stellare capace di stendere qualsiasi avversario a carattere europeo. Il Cagliari da parte sua risponde con il 4-3-1-2, Cragno in porta, difesa schierata con Paduin a sinistra, Pisacane e Cepitelli centrali, Sirna che invece gioca a destra. Centrocampo a 3 con Barella a sinistra, Bradaric playmaker e Ionita spostato a destra, trequartista Castro e Gio Pedro con Pavoletti il duo d'attacco. Seguiamo quindi alle 20:30 dall'Allianz Stadium di Torino il match a partire dalle ore 20:30. Direttore di gara Mariani di Aprilia. Ringraziando tutti voi per la cortese attenzione, la linea che per il momento può tornare alla regia.